giorni di altissimo livello con un grande pubblico per conoscere e raccontare l'universo dei linguaggi con tutte le sue sfumature. Questo è il tema scelto per la seconda edizione del Forum Internazionale della Formazione, andato in scena in un lungo fine settimana di metà ottobre nel centro storico di Camaiore. Una full immersion per professionisti e non, addetti ai lavori e neofiti, tra seminari, incontri, workshop e laboratori con relatori di primo piano nei rispettivi campi, dalla filosofia alla letteratura, dalla scienza alla matematica, dalla musica alla danza. Un'occasione di riflessione e di incontro sulle tematiche della formazione e della didattica applicata, affrontata da diversi e a volte opposti punti di vista. Una 3 giorni voluta e organizzata da Teseo, società di formazione che opera nel settore da quasi 20 anni, con il contributo della Cassa di risparmio di Volterra e diversi prestigiosi patrocini, fra cui il Ministero dei Beni e delle Attività Culturali e del Turismo, il Ministero dell'Istruzione, dell'Università e della Ricerca, l'Ufficio Scolastico Regionale e il Comune di Camaiore. Siamo con Sonia Ceramicola dell'organizzazione del gruppo Teseo, seconda edizione del Forum Internazionale della Formazione. Al prontivia tra poco una manifestazione che si conferma con numeri importanti. Direi di sì, siamo contenti di questa seconda edizione, dell'accoglienza che c'è stata da parte del pubblico, da parte della gente che ha deciso di partecipare e quindi ci possiamo ritenere soddisfatti. Il percorso di quest'anno, anzi l'iniziativa di quest'anno, che era orientata come tema guida all'Universo dei Linguaggi, prevedeva oltre 34 relatori, 4 percorsi specifici, laboratori per adulti, laboratori per bambini, quindi in qualche modo abbiamo cercato di offrire degli interventi diversificati per cercare di avere un confronto abbastanza trasversale su quelle che sono le varie, diciamo così, anime del linguaggio. Una manifestazione che cresce, che si consolida, è un pubblico che cambia o perlomeno cresce e si integra con quello specializzato, ma anche il pubblico più generalista. Sì, direi di sì. L'obiettivo del Forum Internazionale della Formazione, di queste edizioni, ci auguriamo anche delle prossime che verranno, è proprio quello di riuscire a creare in qualche modo una sorta di contaminazione anche fra le persone che partecipano, no? Nell'ottica di offrire un'occasione di incontro che non è soltanto riservata agli educatori, ai formatori, agli insegnanti, ma che si allarga alle persone che hanno voglia di una formazione continua sempre più importante in questo contesto di continuo cambiamento. Dall'altro punto di vista, chi offre formazione, cosa significa oggi fare formazione? Fare formazione oggi significa comunque, anche nel nostro caso, essere molto orientati al cambiamento. Fare formazione oggi non è come fare formazione anche soltanto 2, 3, 4 anni fa, non parliamo poi di 10 anni fa in cui i contesti formativi erano completamente diversi. Quello che si chiede oggi è di in qualche modo offrire sempre nuovi strumenti per valorizzare un capitale importante che è il capitale umano. Quando si parla di formazione vengono sempre in mente i giovani, ma è corretto? È sempre così? La formazione per i giovani, come dire, si fa un po' di confusione con il termine formazione. C'è la formazione scolastica, c'è la formazione professionale, c'è la formazione, come dire, orientata invece alla crescita personale, quindi ci sono tanti tipi di formazione. In fondo la scuola, e quindi l'istituzione scolastica, dovrebbe rivestire molti di questi ruoli, no? Poi non può essere sempre così, o perlomeno non può essere soltanto così. Sicuramente la formazione per i giovani diventa una cosa importante perché, come io spesso dico, ai saperi tradizionali, che sono comunque importanti, se ne aggiungono sempre di nuovi e quindi la formazione deve cogliere questi messaggi che arrivano in fondo dalla società civile, dal contesto in cui viviamo. A maggior ragione li deve saper cogliere per trasferirli ai giovani. Il gruppo Teseo all'organizzazione di questo forum, quando e come è nata soprattutto la volontà di voler dar corpo ad un evento come questo? È nata alcuni anni fa, grazie alla collaborazione con l'Università di Firenze, in particolare col professor Mariani. Quando ci siamo seduti a un tavolo abbiamo ragionato delle esperienze in tema di formazione e sulla nostra passione per affrontare questo argomento declinandolo nelle varie sfaccettature.
Effettivamente Teseo ha un'estrazione tecnico-specialistica, lavora prevalentemente nel settore bancario finanziario, ma da tanti anni noi avevamo appunto l'intenzione di allargare questo fronte in modo più trasversale anche ad altri contesti, e quando abbiamo colto nel professor Mariani la possibilità di avere un contributo anche scientifico e un supporto, come dire, universitario, abbiamo deciso di organizzare appunto questo forum internazionale. 3 giorni a Camaiore con il forum della formazione, per voi che cosa significa questo appuntamento che avete voluto sostenere? Intanto si tratta di un argomento importantissimo anche per le banche, la comunicazione, no? Quindi il fatto di comunicare con efficacia, con chiarezza, con trasparenza, è quello che poi crea con il cliente quel rapporto di fiducia che è la base del rapporto banca-cliente. Quindi parlare di comunicazione per noi è parlare della base del nostro lavoro, del futuro del nostro lavoro, pensando alla consulenza, pensando appunto alla relazione con il cliente. Poi questo evento è stato di fatto retto da Teseo, che è una società con la quale noi collaboriamo ormai da almeno 20 anni, e quindi è stato un momento anche importante anche per riconoscerci, per trovarci e per vedere anche i progressi che abbiamo fatto anche grazie a loro nella formazione del personale, quindi sempre nella comunicazione dei valori della banca, dei valori del nostro lavoro. Adesso si parla di formazione, dal vostro punto di vista quanto conta la formazione? Allora, la differenza nel rapporto nelle aziende, specie nelle aziende di servizi, la fa il personale, quindi la fanno le persone. La formazione vuol dire, investire in formazione vuol dire crescere, vuol dire garantire sempre nel tempo quel rapporto con il cliente che, come dicevo prima, è basato sulla fiducia, e la fiducia si raggiunge con la trasparenza, con il colloquio, con il dialogo, con il saper ascoltare, con il saper comunicare soprattutto i valori dell'azienda. Poi i prodotti, gli aspetti più di dettaglio, più di vendita vengono dopo, l'importante è saper instaurare il rapporto. Specialmente per una banca del territorio quale siamo noi. Noi siamo una banca locale, una banca commerciale, e quindi il territorio per noi è fondamentale, perché noi cresciamo se cresce il territorio, esistiamo se esiste il territorio. Siamo con il dottor Alessandro Mariani dell'Università di Firenze, direttore scientifico del Forum della Formazione, dedicato appunto all'universo dei linguaggi. Quest'anno perché la scelta di questo tema? Tema particolarmente attuale, anche perché i linguaggi intendiamo non solo i linguaggi nel senso della parola o della scrittura, ma linguaggi a 360 gradi, quindi dalla corporeità ai linguaggi dei media, ai linguaggi della politica, ai linguaggi della scienza o delle scienze. Non a caso l'approccio che abbiamo utilizzato per sviluppare questo tema all'interno del forum è un approccio multidisciplinare, come intendiamo appunto come principale per sviluppare al meglio una tematica così complessa. E per comporre questo puzzle di voci diverse del linguaggio avete anche chiamato i relatori accademici senz'altro, ma alcuni anche molto più vicini al grande pubblico. Sì, abbiamo optato quest'anno per diciamo un mix, speriamo proficuo, di accademici e anche di cultori comunque della materia che si sono avvicinati al tema nella loro carriera professionale, nell'ambito appunto della loro attività, delle loro esperienze. Tanti professionisti, ma non soltanto, che verranno ad ascoltare, vi riterrete soddisfatti se andranno via con che cosa in più? Con degli stimoli, con degli input in relazione anche a delle sollecitazioni a riflettere, cioè a utilizzare un approccio critico rispetto a quello che sta avvenendo in questo momento appunto all'interno del magma complesso dei linguaggi. E quindi dal nostro punto di vista, guardando al nostro uditorio prevalentemente composto da educatori, da insegnanti, pensiamo appunto ad una anche ricaduta diciamo, nel mondo della scuola. Presidente Eugenio Giani, al primo giorno del Forum Internazionale della Formazione, che valore ha per la Regione, ma qual è il valore oggi secondo lei della formazione? Ma è fondamentale, una società viene misurata nel suo livello di civiltà da quello che è l'espressione della formazione, cioè della capacità di trasmettere alle nuove generazioni quello che è la conoscenza dei saperi, nella molteplicità delle discipline, e quindi oggi l'universalità del linguaggio è il tema di questa
di queste giornate, significa capire quali codici interpretativi e comunicativi ci possono essere nella musica come nella matematica, nei social network come nella letteratura di oggi, in una società che è sempre più globale, in una società che cerca sempre più codici di comunicazione che consentano di crescere. Naturalmente, proprio perché la formazione è centrale nell'attenzione che una collettività vi pone, in questo caso noi abbiamo una dimensione internazionale che grazie alla Fondazione Teseo Camaiore riesce ad assicurarsi. Io ho potuto constatare come l'edizione l'anno scorso ha avuto un grande eco e mi sembra dalle adesioni, a partire da Gad Lerner che inizierà questa occasione, il professor Mariani che è noto docente universitario di pedagogia a Firenze, già nelle 3 giornate si parte alla grande, si parte con una sfida, quella che l'anno scorso fu posta, che riesce anno dopo anno a mio giudizio a dare un significato, a un sempre maggiore interesse verso questa tematica, il linguaggio, la formazione, la comunicazione in un mondo globale. Siamo col sindaco Alessandro Del Dotto, seconda edizione di questo forum che ormai ha messo radici a Camaiore, ma anche lei ha ricordato in qualche modo dovrà proseguire nel suo cammino in città. Sì, abbiamo già fatto una proposta a Teseo, all'agenzia formativa, di stabilizzare questa collaborazione anche per i prossimi anni, quindi lo faremo sicuramente con un protocollo d'intesa. Quello che è più importante in realtà è la finalità di questo grande progetto, che è un progetto in parte culturale e in parte anche professionale, perché ovviamente sono coinvolte delle professionalità e coinvolge anche dei professionisti, perché anche per quest'anno il forum è accreditato dal Ministero della Pubblica Istruzione e quindi fornisce crediti per esempio agli insegnanti che partecipano. Dico questo perché l'importanza del tema della formazione sotto i tanti aspetti, quest'anno si parla di linguaggio e comunicazione, è un aspetto importantissimo per la crescita del capitale umano, una funzione che tra l'altro gli enti locali devono ancora riscoprire ed è una funzione su cui abbiamo puntato moltissimo in questi anni. Quindi è importante mantenere il territorio, è importante mantenere le infrastrutture materiali di un territorio, ma è altrettanto importante mantenere anche le strutture umane, le risorse umane, lo sviluppo sia delle persone più giovani, di quelle che sono in formazione, sia delle persone con più esperienza che hanno bisogno comunque di accrescere il proprio patrimonio formativo. Non a caso io ho fatto il mio intervento di saluti ricordando che non si finisce mai di imparare. Il Teatro dell'Olivo ha fatto da quartier generale, ospitando i maggiori appuntamenti con personaggi anche molto conosciuti al grande pubblico. L'apertura affidata, fra gli altri, al giornalista e scrittore Gad Lerner. E eccoci allora con Gad Lerner, uno dei più attesi degli interventi proprio nel giorno inaugurale del Forum della Formazione. Da dove partire per raccontare l'universo dei linguaggi? Forse dalla Torre di Babele, dalla incapacità di comprendersi parlando lingue diverse, che dovrebbe essere superata nel mondo contemporaneo, ma che si ripropone attraverso meccanismi di emozioni, per cui a volte i nuovi linguaggi sono talmente semplificati e si avvalgono, approfittano di un nostro analfabetismo di ritorno, di una nostra delega, perché tante cose si possono fare senza studiarle, ci arrivano direttamente, per cui le emozioni prevalgono sulla razionalità, gli algoritmi contano più dei libri e questo pone un grosso punto interrogativo sul futuro della nostra capacità di comprenderci a vicenda senza ritornare alla Torre di Babele e quindi alla incomunicabilità e ai conflitti che ne derivano. La globalizzazione digitale di tutti i giorni porta secondo lei un arricchimento dei linguaggi o in realtà nasconde un impoverimento dei linguaggi o dei contenuti? Io credo che le vere relazioni tra le persone, quelle che ci arricchiscono, che costruiscono comunità, sono quelle offline, non sono quelle online. Nascosti dietro a un computer, battendo magari nell'anonimato su una tastiera i nostri malumori, abbiamo l'impressione magari di far parte di un gruppo e di avere tante condivisioni, ma siamo irrimediabilmente soli.
La seconda giornata ha visto ospiti a Camaiore importanti relatori del campo accademico, ma anche personalità della cultura italiana amate dal grande pubblico, come Raffaele Paganini, Giovanni Filocamo, Filippo Daverio, Stefano Bartezzaghi, Giovanni Bietti e Marco Falaguasta. Io ho iniziato la mia danza, il mio percorso di danza, quando all'epoca, parliamo degli anni 80, fine anni 70, anni 80, anni 90, davanti a me avevo personaggini tipo Rudolf Nureyev. Allora mi dicevo già, sono andato in un momento sbagliato, tutti dicono, no, perché tu hai un gran talento, perché Raffaele sei bravo, hai un gran talento, ho capito, ma guardate, il mio talento serve a ben poco. E poi invece ho avuto il privilegio e la fortuna di lavorare con il maestro, quindi me lo sono fatto amico, come si dice, se non ce la fai a combattere, per forza è la vita questa, ragazzi. E già da piccolini si impara, vedi, quello voleva rompere il vetro, te lo voglio rompere anche io, andavano tutti a sbattere per edulcorare un po' la situazione. Entrando ho parlato con 2 insegnanti e mi ha colpito molto un tema che oggi è molto vivo, cioè cosa sta succedendo alla nostra testa e cosa sta succedendo al nostro meccanismo di informazione e di formazione. Io ho tenuto per anni dei corsi all'Università a Milano, a Palermo era proprio più difficile, ma a Milano con delle platee vastissime, perché siccome faccio il clown è ovvio si riempie più facilmente l'aula di uno che è molto serio, e ho sempre amato come nella parte della didattica, e questo credo che sia un confronto che si può aprire con tutti, la prima spinta nella didattica è il narcisismo personale, cioè uno va ad insegnare perché sente un po' la missione, ma sente anche un po' che è un ganzo mentre lo fa. E la verità è questa, difatti se guardi gli insegnanti sono tutti vestiti colorati più o meno come me, cioè l'insegnante vero deve essere un esibizionista. La chiusura di domenica, segnata anche da numerose attività dedicate ai più piccoli, ha visto un immancabile richiamo al cibo e alla buona tavola, anch'essa con un proprio linguaggio naturalmente, spiegato al pubblico dalla chef Rubina Rovini, protagonista assoluta della 5ª edizione di MasterChef. Come si può comunicare con il cibo? Bene, con il cibo in realtà si comunica, ma è un fattore genetico, è un fattore di DNA, in realtà non c'è bisogno di nessuno studio o di nessuna ricerca approfondita, perché di fatto il cibo è ritualità, è naturalezza ed è fonte soprattutto di amore, quindi quello che mangiamo e quello che noi prepariamo per gli altri è fonte di comunicazione, è fonte di amore. Ci sono pietanze o piatti che dicono qualcosa di particolare rispetto ad altri? In realtà ognuno di noi ha, come dire, il cibo del proprio ricordo, quindi è fondamentale per ognuno di noi andare alla ricerca di quei profumi, di quei sapori, di quelle consistenze, di quegli ingredienti che ci creano dei ricordi e che quindi noi possiamo riportare in un piatto e comunicare a qualcun altro.